Gli occhi dolci Sì, vai Che è successo? Niente E perché osserva in questa maniera? Osservare? È un reato? No No, allora Non c'era il cantiere e oggi è venuto qui a vedere il caciocavallo, è vero? Benissimo, sì, sì, sì Non c'era il cantiere e è venuto al caciocavallo Perfetto È vero? Perfetto Lei da dove viene? Viva la sincerità Da Ruvo Ah, proprio da qui, è locale E si chiama? Si chiama? Mauro Ancora Mauro, sempre L'hanno battezzata Mauro e ancora si chiama Mauro Sì, sì, sì La saluto, molto lieto Lei lo mangia il caciocavallo? Beh, sinceramente no, non tanto mi piace Il caciocavallo Va bene È stato un piacere Viva la sincerità Alleluia Alleluia Mauro, da dove sei uscito stasera? Mauro, da dove sei uscito stasera? Tino, dillo tu perché io ormai le ho dette tutte Non so ma Non la volevo Dillo tu perché io o questo stasera? Troppo Che cosa adesso? Sì, dillo mi piace 很